mangiare un minuto, sto meglio di ieri. Attenta, basta, mai con la stecchinina. Ah, è arrivata finalmente. Buongiorno, Nanni. Buongiorno, Vasquali, stai bene? Come vici sto? Meno male. Io sarei curiosa di sapere se stava a fare tutto questo tempo là lontano. L'acqua del rubinetto non veniva. Eh? Indoviniamo che non veniva. E dimmelo tu. L'acqua del rubinetto. E allora viene la con un sindaco. Senza l'acqua, come feci io a lavarmi senza l'acqua? Fammi finire lo discorso, fammi finire. Come feci io a lavarmi senza l'acqua? Finito lo discorso. Guarda che tanto ci sta una vasta piena perché l'acqua riempirà stanotte. Sì, però a me, a lavarmi con quello fatinello d'acqua. Fa schifo, sai come fa? Fa schifo, come fa? Con tutti quelli che uniti in un sapone, mi fa so che mi fa. Sentite, pare che ti fai il bagno tutte le mattine, invece te lavi appena l'occhi come i gatti del fratello tuo. Sì, però da tanto in quanto, però, me lavo anche con le orecchie. E siccome oggi gli toccava, hanno fatto lì l'acqua corrente come che dico io. L'acqua corrente? E come hai fatto? Semplice, ho pigliato la macchinetta quella per fare un cristere e l'ho messa in cima allo specchio. Poi ha conducinato l'ucudello intorno al rubinetto e quando ho messo la cannuccia ci ho avuto l'acqua corrente e la mamma meglio. E poi dice che sono matto io. No, non sei matto, semplicemente. Sei legato tu. Voglio quali peccati ho fatto. Invece di ringraziarmi, mo faccio un gombo sulle loro. Fammi finire, tu discorso, fammi finire. Invece di ringraziarmi, mo che c'ho un uomo dopo che loro, finito lo discorso! Ma state zitto, fammelo piacere, mo se va bene io ne vado a lavare la faccia con l'acqua che viene giù dallo mistero! E allora l'aglio con l'acqua d'orofiola, con i diulitti non so quali più dentro! Vieni a far colazione perché almeno non pensi e non dici altre fesserie! Sì, se ci sono avanzati mi mangio, mi senti come sempre di ieri sera! No, che allora fratello tuo io non ho fatto male! Se mi dicono fa male, con l'antrippata che ho fatto ieri sera, ero arrivato stanotte, le pare a te. Sì, c'hai ragione. Sono matto io, Poi qui, senza volerlo, dentro casa ti si trova un altro Guglielmo Marconi. Ogni tanto e putte fa una pensione nuova. Sì, ogni tanto, e me ne combina una che non l'aspetti. E via! Dai visto da un vino! Ne salva manco un pizzico. Ma c'è Vinzi, se da un minuto a un altro io dovesse via la malattia quella brutta e ci